Dopo sei anni torna la bandiera blu a Francavilla al mare, una bella notizia, la stagione balneare sta ripartendo, Sindaco, e si riparte a Francavilla con questa notizia davvero importante. Sì, si riparte veramente alla grande, dal 2015 che mancava la bandiera blu dal comune di Francavilla al mare, con grande soddisfazione quest'anno, 2021, appunto l'anno di nuovo della bandiera blu del nostro mare. Ricordo che bandiera blu significa tante cose, significa piste ciclabili migliorate e implementate, significa raccolta differenziata al 72%, significa percorsi in tema ambientale, quindi significa in generale la crescita della città e quindi il ringraziamento per questo importante riconoscimento che la bandiera blu va anche a tutti i cittadini, gli operatori turistici, a tutti coloro che si sono impegnati affinché bandiera blu tornasse a sventolare nel cielo di Francavilla. Mi viene da pensare che se l'anno scorso è stata un'estate a Francavilla al mare delle migliori che si ricordino negli ultimi anni, quest'anno con la nostra bandiera blu sarà ancora più bella, ancora più vissuta e quindi ora non resta che levare questo assurdo coprifuoco che ci impone il governo. Vorrei ricordare che ad oggi siamo appena 12 positivi, che non ci sono praticamente più casi di Covid, che è quasi completamente scomparso. Questo non significa facciamo un libera a tutti, come vedete abbiamo le mascherine, il distanziamento, l'igienizzazione, questo sempre, però ora fateci vivere la nostra estate.